Questa è mia! Aprilo! Sto acciaccando! Ssss! La figlia femmina è più grande! È più grande! No, no, vieni proprio per le sacchiette! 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 Così è così! Prima che ti faccio! Mela! Il prezzo non c'è! Dai Ale, una foto con il tuo padre! Ale, una foto! Ci le diri io! Una foto con Alessia! Grazie gioia! Ok! Alessia puoi andare in quelle tue però! Quelle di foglie! Ssss! Allora! Allora! Così quella! Il momento di lettura! Massima attenzione! Vediamo! La leggo! La leggo! Oh! La leggo! La leggo! Ehi vita mia! Inizio a scrivere le tue parole! Sei l'amore più... Sei l'amore mio! Sei il mio tutto! Senza di te non saprei come fare! Sei il mio ossigeno! Il mio sole! Il mio scudo! Sei la mia spalla di forza su cui posso piangere! Sei e sarai sempre nel mio cuore! Sei il mio re! Sei sostanza dei giorni ieri! Sia cosa più bella che la vita amare! Quando ti allontani un solo istante da me Già mi inizia a mancare qualcosa! Mi inizia a mancare tu! Sei un marito e un papà perfetto! Essendo male diventerei anche il nonno Sarai un nonno perfetto che tutti vorrebbero ma che soltanto io! Sarò felice di farti diventare il nonno migliore che possa esistere al mondo! Sei l'unica vita mia! Voi accendiamo la gioia più tardi possibile perché capisco in generale! Bravo! Essendo manimi sposo sarai tu ad accompagnarmi all'altare! Sarei tu il mio papà perfetto a vedermi sposare davanti a Dio! Vorrei solo che tu fossi eterna e che restassi sempre accanto a lui! Sia nei momenti belli che nei momenti brutti! Grazie di tutto! Grazie di essere il papà migliore al mondo! Grazie di esistere il cuore mio! E ricorda che se hai o avrai bisogno io sarò sempre pronta lì ad aiutarti! E scusa se a volte li ti chiamo e ti faccio incavolare! Lo sai che io per te dare la mia stessa vita! Pur di vederti sempre felice ma soprattutto di vederti sempre molto a me! Ho scritto questa lettera per farti capire quanto tempo tu hai mai! E per augurarci un buon compleanno! Tanti auguri per i tuoi 36 anni che sia un giorno speciale per te! Ti amo principe mio! Ancora tanti auguri! Vai la tua principessa! Grazie! Davide! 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 Mi ha saluto per la camera! Davide! Avesse spostati! E chi ha? Vedi è il regalo di Davide! Bello! Questa è di Davide! Bello! Questa è di Davide! Questa è di Davide! Bello! Quanto l'hai comprata? Questa è di Davide! Non ci sia di Davide! Non ci sia di Davide! Pronta? Mi dice! E' di Davide! Pausa! Sì!